E noi ci salutiamo così con Vasco, è un nostro rito, quindi facciamo versione karaoke. Siamo pronti? Qui vogliamo sentire la vostra voce. Intanto ciao, grazie a tutti! Attenzione, attenzione, fatemi vedere del salto, occhio! E si è tutto necessario perché tu vai se come il vento attenzione, fammi vedere Alex. E allora qui noi siamo arrivati all'ultima parte del brano. Facciamo un applauso, sono stati bravi e belli. Grazie ancora. Allora, l'ultimo sforzo insieme. Poi vi lasciamo al prossimo gruppo, sono bravissimi. Ragazzi, vi faranno cantare, quindi preparate la voce, mi raccomando! L'ultimo salto! E si salta! La voce c'è, E qui vogliamo l'ultimo urlo! Ci siamo, Giorgia?